Sono appena uscito di casa intanto per andare a mangiare, anche se è un po' tardino perché qua teoricamente si mangia verso mezzogiorno, ma sono le 2:30, e poi perché oggi, che è il mio giorno libero, volevo andare a visitare un tempio, una pagoda che si trova abbastanza vicino a dove lavoro. L'ho sempre vista, ma non sono mai entrato e tutti me l'hanno consigliata, quindi andiamo a cercare una bicicletta. Fortunatamente il ristorante è abbastanza vicino, quindi non ho bisogno di prendere né metro né nel mio motorino, lo posso fare tranquillamente pedalando. Fortunatamente la Cina è piena di biciclette in sharing, ce ne sono principalmente di 3 tipi e questa è la mia. Bene, siamo arrivati al ristorante e ora andiamo a ordinare. Allora, appena ordinato mi è arrivato il cibo e ho preso dei noodles, ho preso degli straccetti di tofu e 2 spiedini d'agnello, che è venuto tutto a un costo di 30 yuan, quindi più o meno 3,50 € su per giù. E ho comprato tutto tramite Dianping, che è una cosa che ho visto parecchie persone che fanno contenuti per la Cina o che comunque vanno in Cina non consigliano di scaricare, e io consiglio vivamente perché ci puoi comprare effettivamente di tutto, qualunque servizio, bene o servizio, ce lo puoi comprare Taosan a dei prezzi stracciati, puoi comprare biglietti per ingressi ai parchi e così via, ed è molto comodo. L'unica pecca forse per chi viene in Cina è che è tutto in cinese. È tutto in cinese e quindi uno deve conoscere il cinese per poterlo usare. Però è una delle applicazioni più utili che ci sono in questa nazione. Qui ci sono i piatti che ho ordinato e in più questa bottiglia di tè freddo che mi ha detto la signora, la proprietaria, che se le scrivo una bella recensione su Dianping me la regala. Allora, i noodles sono molto buoni, mi sono levato la felpa perché per ovvie ragioni sono molto buoni, mi hanno dato anche dei bellissimi pezzettoni di carne, come potete vedere. Ci ho messo solo un po' di aceto per dargli un po' di sapore. Anche lo spiedino molto buono. Questo è lo spiedino che è veramente buono, pieno di cumino, e questi diciamo sono l'antipasto. A few moments later. Appena finito di mangiare, ora mi faccio una camminatina prima di chiamare un taxi per andare a questo tempio. Una cosa problematica di Pechino e che non me la fa preferire ad altre città che ho visitato qua in Cina o in cui ho vissuto è che è enorme. Pechino è effettivamente enorme. Sì, ci sono tantissimi mezzi, però ci vuole troppo per arrivare ovunque, ci vuole veramente un sacco di tempo, e a volte la soluzione più pratica è effettivamente prendere un taxi, che fortunatamente qua sono abbastanza economici. Ora, non essendoci traffico, per andare là considero spenderò 30 yuan, che sono altri 3,50 € più o meno, quindi non a dire che sono costosi quanto in Italia, però sì, cioè è enorme, cioè da parte a parte, se consideriamo solo il terzo anello, saranno sulla trentina di chilometri di distanza, che io ci raggiungo altre città dalla mia in Italia, quindi c'è questa problematica qua. Allora, sono arrivato alla mia destinazione, come potete vedere qua, e niente, ora andiamo a cercare l'entrata. C'è un sole, fortunatamente oggi, non in questi giorni, oggi il clima a Pechino molto buono. Abbiamo passato una settimana dove pioveva a dirotto tutti i giorni, e quindi almeno oggi è una bella giornata, si può andare a fare una girata.
e andiamo in questo tempio. Ora devo solo trovare l'ingresso. Per continuare la mia solita sfiga nella vita, è chiuso da ieri l'altro per restauri a data da definirsi, quindi in questo momento niente, si fa una girata intorno, poi si va via. Peccato, perché da fuori è veramente bella. Questo edificio è anche bello da vedersi di notte, però come c'era scritto all'entrata è chiuso, quindi ci rimangono solo questi di visuali. Anche l'architettura di questo edificio è abbastanza interessante, perché essendo l'architetto è stato chiamato direttamente dal Nepal, quindi uno stato prettamente buddista, incorpora sia elementi buddisti che elementi cinesi. Il tempio all'interno presenta molte influenze cinesi, mentre questa stupa, che si tratta di una stupa, presenta caratteristiche molto buddiste, che sono quasi inesistenti adesso a Pechino, ed è molto interessante come cosa. In questo momento, dato che è chiuso, mi farò una girata negli Yutong attorno, che comunque sono molto carini. Gli Yutong sono le classiche vie dove abitavano prima la maggior parte delle persone qua a Pechino. Ora sono un po' in disuso, sono anche un po', lasciati a loro stessi, non molte persone, cioè ci sono comunque tante persone, perché Pechino ha tantissime persone, però non molte persone adesso decidono di vivere qua, anche perché per quello che offrono sono molto costosi, però sono anche molto belli. Ora, un esempio è qua dietro a me, dove c'è questo piccolo giardino, mentre qua, se mi rigiro di nuovo, si può vedere la stupa. Oltre però che all'aspetto tradizionale, troviamo anche molti caffè molto bellini all'interno degli Yutong. La cosa bella di questi posti è che c'è sempre una terrazza dove c'è un caffè e dove almeno si può ammirare la vista dall'alto, sebbene chiuso. Infatti sto guardando dentro perché si può vedere il cortile e non c'è nessuno, però almeno c'è una bellissima vista sulla pagoda. Questa è la vista che si può avere dalla terrazza, si vede tutto e si vede anche, fortunatamente, un pochino del cortile all'interno, ed è impressionante vedere la differenza che si può vedere sia in fondo lì dietro alla stupa, sia girando poi qua, la differenza tra il nuovo e il vecchio che esiste in Cina. Che sfiga. E vabbè, da succedere, di solito non faccio mai queste cose, quindi ci stava, è la punizione divina per non farle. Ora vado a incontrare una mia amica e con uno dei monumenti, con uno di quelli che è stato uno dei monumenti più alti di Pechino per secoli alle mie spalle, vi saluto.